Almanacco, albicocca, ambra, alcol, algol, auge, algebra, ammiraglio, alfa, alchimia, alcova, arsenale, acciacco, barda, beduino, brico, ciabatta, califo, camicia, carato, carciofo, caffettano, coffa, cotone, curcuma, couscousu, dragomanno, fanale, feluca, fondaco, gazzella, gibilterra, giraffa, giubba, limone, magazzino, maschera, meschino, minareto, moschea, mummia, muschio, musulmano, noria, pappagallo, quintale, salameleco, ceico, ciale, sciroppo, sultano, talismano, tamarindo, tariffa, tazza, ulema, zafferano, zenzero, zucchero.